Questa è la moto L'ho rimessa tutta come quando l'ho trovata Gli ho rimesso questo Che a me non piaceva però Quando l'ho preso era così C'è un difettino qui Che c'è questa crepina Però insomma per me è abbastanza irrilevante Questo è il contachilometri con sui suoi chilometri L'unica cosa che manca E' qua il suo portapacchi originale Che non lo trovo più Però gli ho rimesso questo La sua codina Qui ci sono le gomme Nuovissime Come si può vedere Questa è la corona catena pignone nuovi Ecco questo è il difetto di cui ti dicevo Qua si è rotto un pezzetto di carter Lo vedi qua Ecco questo è l'unico difetto che secondo me ha La moto Secondo me Anche questo è da cambiare Manca il pallino Però insomma sono piccole cavolate Che di qui balla un po' Ecco questi difetti Però per il resto la moto va bene Adesso proviamo a accenderla L'ho accesa prima C'è la sua piedivella e basta Eccola qua Il motore gira bene Lo senti Qua c'è il suo contagiri Ecco la moto è questa insomma Grazie a tutti